L'odio, l'amore e la terra Scese nella sera, avvinghiandosi all'essenza di muschio Passi e gracili filamenti d'uomo Si chiamarono Terra senza aver nome Scese nella sera delle ragioni Raccolsi legate foglie dagli alberi E bevvi per dissetarmi Ecco, dissi, questo è il paradiso Acqua non fu, miele e unguento Tra noci e ghiande Eppure non vera sapore Legnosi residui di fragranze mi non darono D'odio e terra Vogli saziarmi d'essi D'essi trassi e lambicchi d'amore E nel distillare il succo del male Trascorsi vite non mie Trascorsi i miei passi Restando immune nel bosco dei titani Nell'eremo delle follie Trovai parole Trovai la porta che vegliava Tutte le conoscenze Attraversai Fu buio e luce E conobbi la fonte dell'odio Immersa nel lago dell'amore puro Fui spada nella sommersa roccia Cantando tra ninfe e muse la mia poesia Tenendo cetra e amore all'alba del mondo Scese nella sera E ancor scende Ciò che vita sottende E conoscenze E conoscenze E conoscenze E conoscenze